Oggi ci lascia un testamento politico che abbiamo il dovere di raccogliere, oggi dobbiamo dare vera continuità a quei progetti, lo dobbiamo al popolo di Franco Palumbo che ancora una volta ha scelto fare bene. Con queste parole l'avvocato Sabrina Palumbo, figlia del compianto sindaco di Giungano e di Capaccio Pestum, ha concluso la conferenza stampa in occasione della presentazione ufficiale dell'associazione Fare Bene Franco Palumbo e ha sancito ufficialmente quindi la nascita del movimento associativo che vuole celebrare la memoria del padre portandone avanti idee e valori. Legalità, giustizia e verità ma anche competenza e meritocrazia, passione, senso di responsabilità, educazione e spirito di servizio. Franco Palumbo su questi principi ha costruito il suo brand politico ed è su questi capisaldi che il movimento associativo apartitico si è fondato un gruppo di amici e fidati collaboratori di Franco Palumbo composto durante il mandato amministrativo all'ombra della città dei templi dal capo staff Riccardo Ruocco, dal responsabile comunicazione Nicola Palma, dall'addetto stampa Antonio Vuolo, dall'ex candidata nella lista Fare Bene Carla Marrazza, nonché dall'avvocato Sabrina Palumbo, figlia del compianto sindaco, che intende non disperdere la sua eredità morale e politica. Oggi non bisogna smantellare tutto e ripartire da zero, ha detto l'avvocato Ruocco nel suo intervento. Farlo rappresenterebbe un colpo mortale alla città. C'è necessità invece di proseguire il lavoro che si era messo in campo sulla fascia costiera, sulla sicurezza, sulla mobilità integrata e così via. Oggi c'è una campagna elettorale più lunga ed importante da avviare e difendere, raccogliere le sfide e l'eredità politica di Franco Palumbo e fare bene. Con la scomparsa di mio padre il suo originario gruppo si è polverizzato generando un disorientamento collettivo nel popolo che l'aveva scelto, ha evidenziato la figlia Sabrina Palumbo. Da qui l'idea di creare un'associazione che ha raccolto il grido d'aiuto di tantissime persone che con la prematura scomparsa di mio padre si sono sentite orfane di una guida. Porteremo avanti il nome e le idee di Franco Palumbo e non accetteremo che venga veicolata la notizia di coloro che si autoproclamano i successori di Palumbo solo per accaparrarsi qualche voto.